Per la nuova ed eterna alleanza versata per voi e per tutti in remissione dei peccati, fate questo in memoria di me.
Thank you.
Nostra festa ricordando i caduti morti in guerra. Ora, come sempre, leggeremo i nomi, faremo l'appello, poi vi darò la parola al sindaco, il nuovo sindaco che quest'anno è cambiato, di Varco Sabino, che farà un breve discorso e poi faremo la benedizione della corona e la posizione. Caduti guerra 1915-1918. Soldato Cavallari Gaetano. Presente. Soldato De Santis Augusto. Presente. Soldato De Santis Gregorio. Presente. Soldato Mani. Buonasera a tutti. Buonasera. Anche quest'anno Roccavittiana ricorda i suoi caduti. Quella che per voi è una consuetudine, per me è una novità, essendo chiaramente stato eletto sindaco del nostro comune soltanto da pochissimo tempo. E sicuramente è una piacevole novità che mi lascia anche un po' emozionato. E così, mentre pensavo prima a cosa avrei potuto dirvi, scherzando anche con i miei amici qui presenti, mi sono rivenuti in mente pochi versi di un drammaturgo, Nazim Hikmet, studiato ai tempi del liceo, che una volta scrisse che tutti i beni della terra vi diano gioia, ma che prima di tutto sia l'uomo a donare gioia a piene mani. Questo perché io credo, come il poeta turco, che siamo noi, a partire dal nostro piccolo, che possiamo immaginare di creare una società migliore, semplicemente mettendo al centro della nostra vita quotidiana, del nostro agire di figli, di genitori, di nonni, semplicemente l'uomo al centro del nostro agire. E quindi imparare a rispettare l'uomo, imparare a rispettare l'altro in quanto tale, senza chiedersi quali siano le sue origini piuttosto che le sue ricchezze e senza chiaramente vantare le proprie. Questo perché credo che sia importante non solo, come è giusto e doveroso, ricordare i nostri caduti, ma cercare di impegnarsi dal nostro piccolo per far sì che in futuro non avremo nessun motivo di creare monumenti, nuovi monumenti come questo, perché in futuro non vi sia occasione di creare nuovi monumenti per i caduti alla guerra, facendo sì che, a partire appunto dal nostro piccolo, riusciamo a creare una società fondata su quei valori della pace e della fratellanza per la quale i nostri caduti hanno dato la loro vita. Vi ringrazio per la presenza numerosa e vi auguro un buon proseguimento dei festeggiamenti. Grazie a tutti. O Dio, che nelle tue misericordie doni riposo le anime dei caduti in guerra, benedici questa corona e l'anima dei caduti in te si allieti di gioia perenne insieme ai tuoi santi, per Cristo nostro Signore. Amen. Thank you.
Siamo già pronti